Buongiorno, bentrovati dalla rassegna stampa quotidiana da Parliamone in Friuli Venezia Giulia. Per quanto riguarda gli articoli, i giornali, il quotidiano Il Piccolo e il Messaggero Veneto, lettura dei titoli, come al solito i titoli ve li diamo noi, i giornali magari quando andate a fare la spesa comprateli voi. Per quanto riguarda oggi l'inizio di settimana, altra settimana, come si dice, di quarantesima, che è il gioco di parole tra quarantena e quaresima. Per quanto riguarda, dicevamo, questi titoli, abbiamo cose simili ma anche molto differenti dai vari quotidiani, dalle varie sezioni del Piccolo e del Messaggero Veneto. Oggi partiamo con il Piccolo di Trieste. Andiamo a vedere il titolo principale: Trieste, allarme case di riposo, blocco totale verso la proroga. Ormai non so se l'ha detto in questo momento, ma sembra ormai che si vada alla proroga del chiuso tutto, almeno di altre 2 settimane. Per focolai nelle residenze per anziani resta alta la preoccupazione. Federica chiede aiuto alle ambasciate di Cina, Stati Uniti, Russia e Israele. Poi abbiamo un mestiere che fino ante coronavirus era visto come un mestiere di riserva, invece adesso è un mestiere, una professione vera e propria che sta tenendo in piedi, e penso di non andare molto lontano da questa parola. Sta tenendo in piedi letteralmente parecchie città, parecchie situazioni familiari, dagli alimentari ai libri, super lavoro per i rider. Questa è il Piccolo di Trieste. Bonus spesa 6,6 milioni di euro, ma i sindaci sono divisi, i fondi del governo ai comuni del Friuli Venezia Giulia. Poi c'è un piccolo boxino per quanto riguarda la foto del terremoto a Zagabria, 260 milioni di danni del terremoto, e avanza la pandemia. Questo è il Piccolo di Trieste. La foto che abbiamo segnalato: virus, controlli, torna a salire il numero dei multati, 150 in un giorno. Ci sono delle specifiche, c'è anche l'agenda dell'emergenza, che vi ricordo che si trova nel Piccolo ma anche negli altri quotidiani, ed è un motivo per andare a comprare il giornale, quindi sapete dopo che cosa c'è da fare. Bonus spesa, dicevamo, 6,6 milioni, ma i sindaci sono divisi. C'è qualcuno che dice che sono briciole, qualcun altro che dice di no. Insomma, anche questo da leggere. E qua parlavamo dei rider, dagli alimentari ai libri, super lavoro per i rider. Veramente stanno tenendo in piedi parecchie situazioni i rider, una cosa che magari qualche mese fa nessuno avrebbe scommesso che fossero diventati così importanti, e sono importanti per i momenti di adesso. Andiamo nelle pagine, diciamo, regionali. Federica chiede aiuto alle ambasciate, crescono i contagi nelle case di riposo. Il governatore scrive a Cina, USA, Russia e Israele per ottenere nuovi dispositivi di protezione. In regioni i morti salgono a 98. Sapete che c'è la critica che da Roma non arriva niente o arriva molto poco, secondo Federica, ma secondo anche altri governatori, per non parlare delle regioni del sud, che hanno fatto un vero e proprio attacco, nonostante siano dello stesso colore politico, un vero e proprio attacco al governo centrale. E c'è un box con i numeri del coronavirus in Friuli Venezia Giulia, come potete vedere ci sono da leggere. Poi Consiglio regionale telematico, per la prima volta nella storia il dibattito, quindi il Consiglio regionale sarà sarà fatto in teledibattito. Andiamo a vedere altri numeri, altre cose. Cresce il numero delle multe, chi esce senza giustificazione. Sono sicuro che il bel tempo ha portato a trasgredire in questo caso. Le verifiche effettuate secondo l'ultimo report sono state 3.179 e ben 150 cittadini sono incorsi nell'illecito
amministrativo, bisogna stare a casa anche se c'è bel tempo. Purtroppo è così, e sappiamo che chi è chiuso in un appartamento e non ha molti sfoghi è veramente dura. Per quanto riguarda, oltre al titolo da leggere nel piccolo del boom di consegne a domicilio a Trieste, cibo, libri e giochi, abbiamo mascherine in arrivo da oggi, si parte da anziani e più fragili i dispositivi di protezione. Andiamo a vedere altre cose. Meno lavoro ma il confine chiuso spinge le vendite delle sigarette. I tabaccai in trincea con guanti e mascherina. C'è anche chi ha messo la barriera di plexiglass, il presidente Diomede. Devo dire che i triestini seguono tutte le norme con molto rispetto. Poi ancora andiamo avanti per quanto riguarda Trieste. Caritas di Trieste, più donazioni a pranzi anche a mense chiuse. Nelle parrocchie meno volontari fra i più anziani, ma i ragazzi danno una mano. Il Banco Alimentare stima un incremento delle richieste attorno al 20%. Ancora Trieste, pagine interne, la casa della startup pronta al decollo con 900.000 euro per il futuro gestore. Dovrà aver fatturato perlomeno 1 milione negli ultimi 3 anni e contare su esperienze specifiche quinquennali. Stiamo parlando della casa delle start-up. E poi imprese, oltre 500 gli artigiani interessati a contributi per quasi 4 milioni di euro. Stiamo parlando, torniamo all'argomento di prima, l'edificio di Corso Cavour rimesso in sesto attraverso un finanziamento collegato al fondo Trieste. Stiamo parlando appunto della casa delle start-up. Ancora segnalo un motivo in più per dover andare a prendere il giornale in edicola, che c'è l'agenda dell'emergenza sia sul piccolo che sul Messaggero con tutte le date, quindi potete andare a vedere cosa serve, cosa bisogna fare, fisco, pensioni, bonus, i nuovi termini, eccetera eccetera. Qua vedete altre, i mutui per la prima casa, le regole, tutte cose da poter vedere nel giornale. Andiamo a Trieste città per alcune cose di oggi. Ferriera riparte il confronto con l'accordo di programma, c'è la nuova bozza dell'intesa per la riconversione dell'area, le riunioni di oggi, ipotesi cassa integrazione Covid-19, i sindacati chiedono garanzie alla proprietà. E poi ci sarà la maratona telematica del Consiglio Comunale sul bilancio. Andiamo a vedere qualche altro argomento. La gara, appalto da 800.000 euro per le pulizie quotidiane nel quartier generale in Siel. Poi, sempre per Trieste città, tornano la bora e le temperature basse. L'Osmar a rischio neve sul Carso dopo le raffiche dei giorni scorsi, e poi la parentesi primaverile del weekend. Da oggi nuova ondata. E una curiosità, chiudiamo Trieste con prima asta tutta online in vista per la Stadion, costretta a casa, il direttore Principali, acquisti dal divano e valutiamo le offerte via email. Questo è tutto per quanto riguarda Trieste. Andiamo a vedere un video di quelli che valorizzano la bellezza del Friuli Venezia Giulia, ma sì, potremmo mettere Pure Nature, che in questo caso stiamo parlando della montagna. Sono quei video che ti fanno vedere quanto è bello quello che abbiamo in casa.
Ed eccoci di nuovo in studio. Vi ricordo che i video che vedete in questa trasmissione, in questa rassegna stampa, sono tratti dal canale YouTube di Promoturismo FVG. Andiamo avanti con la rassegna stampa. Diciamo adesso cambiamo argomento, andiamo a vedere, cambiamo lo stesso quotidiano, però sempre con taglio locale. In questo caso il locale è il Piccolo di Gorizia, che vede Gradisca, c'è la prima vittima, blocco totale verso la chiusura. C'è il titolo: l'emergenza coronavirus, meno contagi, più 44, ma ieri 11 decessi in totale, 98, salgono a 2 i morti nell'Isontino, a Gorizia sono 7 i pazienti guariti, e poi Federica chiede aiuto, eccetera eccetera. Segnaliamo in fondo alla pagina: attese le decisioni della regione, il voto posticipato, Cisint e Vecchiet restano in carica fino ad aprile 2022. Diciamo, che non sapesse, Anna Cisint è il sindaco di Monfalcone e Vecchiet è l'attuale sindaco di Ronchi dei Legionari. Andiamo a vedere altri titoli. I controlli, torna a salire il numero dei multati, lo stesso che avevamo visto in pagina di Trieste. La situazione Covid-19, primo morto di Gradisca di Sonzo per Covid-19, salgono a 2 le vittime nell'Isontino. La provincia di Gorizia e Isontino si sta dimostrando virtuoso da questa parte. Vediamo, speriamo di continuare così. Sergio Fortuna aveva 82 anni e usciva di rado, interrogativi nella fortezza del comune, primo nel rapporto contagiati abitanti, poi non è che ce ne siano molti. E poi uomo contagiato a Monfalcone, ricoverato in terapia intensiva. Andiamo a vedere altri titoli. Per quanto riguarda, sono 7 i guariti a Gorizia usciti dal tunnel del virus, c'è la foto dell'ospedale di Gorizia. Tamponi negativi per i primi infettati del ceppo Hera, restano in cura 32 persone. Il famoso ceppo Hera, per i giornali, è il signore che è il numero 1 nell'Isontino, sembrerebbe. Asquini, non sono più malato, l'attuale assessore monfalconese, che racconta l'incubo nell'abitazione di Turiaco. A casa isolato e da solo, non mangiavo né bevevo, ho perso 5 kg. Asquini, non sono più malato, ma ho paura di uscire di casa. Ancora per quanto riguarda altri argomenti, dal piccolo dal Piccolo di Gorizia, dormitori e pasti a Gorizia e Monfalcone, le Caritas rimodulano orari e servizi. Ancora questo lo segnalo anche se non c'entra molto, ma di passaggio nello sfogliare il giornale, il discorso degli albanesi. Rama, bisogna andare all'attacco, fate come il Milan di Sacchi, premia dall'Albania, loda l'Italia e manda un messaggio comunitario. Il virus non ha bisogno di visti, perciò dobbiamo sconfiggere insieme. Ieri nell'intervista a cui ho assistito ho fatto proprio dei rapporti, proprio dei confronti calcistici, di non giocare sempre al catenaccio ma di essere in attacco. Andiamo al Piccolo di Gorizia ed ecco le pagine interne di Gorizia. Andiamo a vedere qual è l'argomento: operazione rinascita per l'ex collegio Filzi, futuro da ostello e casa per utenze fragili. Sul tavolo 18 milioni di euro, stabilita la tempistica del mega intervento, progetto esecutivo nel 2021, appalto nel 2022. E sotto c'è scritto: il maxi investimento è stato suddiviso in 5 ambiti distinti. Anche sul Piccolo di Gorizia vi segnalo che c'è il discorso della agenda di emergenza. Vi consiglio di comprare il giornale per questa roba qua, anche perché soprattutto il virus guida a non perdere le scadenze. Andiamo a vedere sempre Gorizia: un ambulatorio dentistico alla casa circondariale, così si eviteranno le cure dei detenuti al reparto di odontostomatologia. La SUSI, azienda sanitaria, ha appoggiato la richiesta del direttore Daniele Angerame. E poi ancora l'appalto assistenza sanitaria affidata a una Coop. Il servizio svolto in carcere è stato affidato dall'azienda alla ditta Eurogipromo Social Health Cards, società cooperativa con sede a Roma. Ancora per quanto riguarda Gorizia,
i corsi di sloveno e italiano, le città gemelle sono più vicine. Da oggi partono le lezioni online promosse per abbattere le barriere linguistiche. L'iniziativa del Team Go 2025 ha raccolto l'adesione di oltre 300 persone, compreso il sottoscritto. Dai servizi sociali un aiuto sempre per il sostegno economico a 9 cittadini in difficoltà. Andiamo a Monfalcone. Le elezioni comunali, l'abbiamo già detto nella prima pagina, con posticipo al 2022, mandato extra large per Cisinte, Vecchiet, Monfalcone e Ronchi dei Legionari. E un'altra sottolineiamo dalla prima pagina del piccolo di Monfalcone, a firma di Laura Blasic. La Dio Farid, primo bengalese, apre l'area islamica nel cimitero, aveva 58 anni ed era tra i pionieri in città, lascia la moglie e 4 figlie. Impossibile rientro della salma nel paese d'origine causa coronavirus. E poi i cagnolini trovano una casa, rimane solo uno schnauzer, consegnati 18 cuccioli alle famiglie affidatarie, sono state oltre 200 le richieste e al centro di recupero di Terranova la femmina di Alano Lola raggiunge Rufus. Questo è quelle cose che ogni tanto fanno tenerezza, ma di questi tempi va ben così in questo caso, perché va sempre bene farsi una, come possiamo dire, una specie di resoconto anche delle cose che sono buone, perché insomma non è che tutto vada, speriamo che migliori la situazione. Per quanto riguarda la destra Isonzo, sinistra Isonzo, Cormons, è una pagina insieme. Cancellata la fiesta da Viarte, il famoso picnic sul colle di Cormons, impossibile farla in autunno. E poi a Ronchi dei Legionari c'è l'autoscanner per i vigili urbani con multe digitali. Questo è tutto per quanto riguarda la nostra rassegna stampa dell'Isontino. Fra un po' andiamo a vedere qualcosa nel come possiamo dire, in Friuli. Andiamo con il Messaggero Veneto. Eccoci qua ancora una volta, eccoci qua, va tutto bene, sì, abbiamo anche già la prima pagina del Messaggero di oggi. Per quanto riguarda la nostra rassegna stampa, che è Parliamone, rassegna stampa del Friuli Venezia Giulia, dicevamo la prima pagina del Messaggero Veneto, in questo caso quello di Udine, con i fondi per i comuni. Ecco come saranno distribuiti nella nostra regione gli aiuti stanziati da Roma. Mascherine, e poi di spalla mascherine, la consegna comincia oggi a Udine da Chiavris. Per quanto riguarda i controlli, positivi al test escono di casa, ora rischiano l'arresto. E poi ancora per quanto riguarda sul balcone, l'odontoiatra e l'ex prof cantano i Beatles. Per quanto riguarda nelle case di riposo, la fotonotizia, crescono i timori ed è un allarme che si sente sempre di più. In provincia di Udine purtroppo ci sono un paio di esempi che sono abbastanza seri, molto seri. Eccolo qua l'articolo, c'è una piantina, i morti per Covid-19 nelle case di riposo del Friuli Venezia Giulia, e rischio per gli anziani nelle case di riposo, 30 morti e decine di anziani infettati. Sempre
la pagina 3 in questo caso, altri 11 decessi ma crollano i contagi, 44 in un giorno, crescita minima dei casi di positività da 2 settimane, ricoverate 61 persone in terapia intensiva, 241 i guariti, e sopra avete i numeri delle varie province. E ancora per quanto riguarda la videoconferenza, Riccardi ai sindaci in Friuli Venezia Giulia, misure avviate con anticipo. È una cosa che non lo mettiamo nelle interviste, però Snaidero dice, Roberto Snaidero, e stavolta è peggio del terremoto del 76, ma per ripartire con forza si deve cambiare governo. L'imprenditore del settore arredo, l'economia avrà bisogno di sostegno, a Roma vedo tanti dilettanti, meglio in regione con Fedriga, e non le manda a dire. E per quanto riguarda i fondi per i buoni spesa, l'ira dei sindaci, solo una presa in giro. Si vede che Friuli Venezia Giulia è stato lasciato fuori da certe cose. Critica il governo dell'ANCI ai primi cittadini delle città capoluogo, Leonarduzzi, piccoli comuni in controtendenza, la regione integri le somme. Ci sono le foto di alcuni primi cittadini della regione. C'è questo non è proprio un capoluogo, ma Fanotto è sindaco di Lignano, che d'estate si diventa città più grande, supera anche Trieste con più di 250.000 abitanti temporanei naturalmente. Qua nel box potete vedere anche nel giornale, perché sapete che i titoli ve li diamo noi, i giornali dovreste comprarli voi. Ecco i bonus spesa per ogni comune, e Fedriga scrive per le mascherine. È il terzo giorno che Fedriga scrive per le mascherine. Queste sono 2 pagine molto interessanti sul Messaggero Veneto, i provvedimenti, come vedete, del governo, e potete scegliere di vedere anche questa cosa qua che è molto interessante. Ancora verso il 3 aprile stiamo parlando della festa del Friuli. Verso il 3 aprile sventola la bandiera del Friuli, si ricorda la feste de patrie. Sarà un'edizione senza manifestazioni, decine di adesioni alla campagna dell'Arlef, quindi il Messaggero fa da tramite per la campagna dell'Arlef di mettere fuori e di esporre la bandiera del Friuli. Come vedete, nessuno chiede soldi, occhio alle truffe. C'è qualcuno che espone questi finti volantini del Ministero dell'Interno che vengono a controllare. No, è una cosa falsa, mi raccomando, non badateci a questa cosa. Titolo della prima pagina della cronaca di Udine: dalle 7:30 di oggi la distribuzione delle mascherine si inizia in Chiavris, la zona della città con il più alto numero di over 75. Il comune ha scelto di cominciare dai soggetti a rischio, più a rischio in questo caso. Per quanto riguarda Udine, andiamo a vedere: positivi al virus escono di casa bloccati, scatta la denuncia, e poi il vescovo di Udine che dice: molti se ne sono andati senza l'addio dei parenti, li ha abbracciati Gesù. Questa è una delle cose che... E poi ancora una cosa che segnalo, la firma di Valcic, Andrea Valcic: non toccate più le campane, sono parte della nostra storia, e ultimamente sentire le campane suonare fa bene. Ecco, quindi è quello che... l'ultima cosa per quanto riguarda Udine, andiamo nell'emergenza in Friuli. Prima vittima di coronavirus a Coseano, Maria Carmela Fiabab, di 89 anni, è morta all'ospedale di Palmanova, dove è stata ricoverata sabato mattina. E poi ancora Moruzzo, quarantena preventiva per 9 persone e 6 casi di positività. Tutto per quanto riguarda Udine. Adesso fra un po' andiamo in Pordenone, sempre con il Messaggero Veneto. Direi di mettere ancora un video per quanto riguarda, in questo caso, vediamo, sì, questo qua potrebbe andare bene. La strada del vino e dei sapori, però in montagna, sempre dal canale YouTube di Promoturismo FVG. Quando ero bambina, guardavo tutto verso l'alto. Vedevo mio padre muoversi piano. Ripeteva sempre gli stessi gesti, come se avesse paura un giorno di dimenticarli.
Crescere è svelare misteri, togliere il velo ai segreti e ritrovarsi a ripetere quei gesti che ci ricordano i padri e le madri, che sono figli come noi di quella stessa terra che si muove per starti vicina. È dal freddo di queste altezze che ho capito cosa fosse il calore. Quando ero bambina giocavo immaginando qualcosa di più grande, perché è dentro a quei sogni che mi si sono aperti gli occhi. Io mi ricordo di quei visi silenziosi, dei passi lenti che volevano ingannare il tempo, in spazi che accolgono tutti, quando si ha il coraggio di restare. Dentro alle montagne ci sono le anime che ci chiamano, anche quando ci chiudiamo dentro noi stessi, nel pudore delle nostre case. Da grande ho imparato a non nascondermi più e a trovare riparo nel fuoco che la vita aveva acceso. Ciò che nasce da quel calore non ti abbandonerà mai. La montagna non smette di chiamarti a gran voce, così che tu non ti dimentichi di lei. Bentornati in studio Alessandro Bonfanti e il Tecnonano che vi danno una mano a condurre questa rassegna stampa del Friuli Venezia Giulia di questo inizio settimana dell'ennesima settimana della quarantesima, ovvero la quarantena più la quaresima, che è proprio, è proprio così. Abbiamo detto andiamo a Pordenone per quanto riguarda la nostra rassegna stampa. Eccoli qua i fondi per i comuni. Ci sono la fotonotizia è completa e diversa per quanto riguarda gli infermieri isolati dalle loro famiglie. Questi sono infermieri che non vanno a casa e non vogliono rientrare nella loro casa perché hanno paura di contagiare. Di spalla Pordenone mascherine, oggi parte la consegna casa per casa. L'omelia, qua stiamo parlando del vescovo Pellegrini di Pordenone, il vescovo c'è un popolo che sta reagendo e i controlli, costa cara la tentazione di fare una passeggiata. Andiamo a vedere le dichiarazioni del sindaco di Pordenone per quanto riguarda l'intervento di Conte e i soldi che lo Stato ha messo a disposizione. Mossa propagandistica, basta con gli show in TV, così daremo l'elemosina. Il sindaco di Pordenone all'attacco: si sta navigando a vista, caleranno le tasse, bilanci in crisi, ma non farò l'esattore. E allora Pordenone nelle pagine interne, 2 decessi in città, i morti arrivano a 13, aumentano però anche i pazienti guariti. Torre piange Eleonora Zucchet, Valnoncello Agata Favara, salgono a 4 le persone senza più sintomi. E sotto c'è una iniziativa, io resto a casa, con il Messaggero. Pasqua con le chiese, il vescovo di Pordenone, Concordia Pordenone, il vescovo, una comunità molto solidale, i sacerdoti benedicono le strade deserte, il vicario generale, è possibile recarsi in chiesa se si trova nell'itinerario di necessità. E vi segnalo una cosa molto bella, io l'ho sentita ieri, l'omaggio del compositore pordenonese in un video su YouTube ispirato dalle immagini del pontefice solo in preghiera sotto la pioggia. Alleluia, musicato da Anzovino per il Papa e tutte le piazze vuote. Andate a vederlo perché è veramente molto molto bello. Riprendiamo dalla prima pagina. Il sacrificio degli infermieri separati dalle loro famiglie, divisi da figli e nipoti per non contagiarli. Sportello psicologico allestito dal Nursin, che è l'associazione degli infermieri. Un altro argomento: si studia un'alternativa ai tamponi, la ricerca di anticorpi nel sangue. Il progetto partirà dall'ASFO la prossima settimana per essere validato. Scarseggiano mascherine, guanti e gel pure per il personale sanitario e dovrebbero arrivare dallo Stato. Scusatemi, sono polemico, ma è così.
Ambulatorio San Vitese, sanità privata, esito dei test in un giorno. Andiamo a vedere ancora da Pordenone. A passeggio nei campi, 2 multe in mezz'ora, in tutto 26 sanzionati su 454 persone in giro. Il monito del sindaco di Valvasone Arzane: ci sono quelli che si credono più furbi. A Gorizia c'è uno che molla i cani nel rione di, questo me l'hanno segnalato, mi è arrivato un messaggio, nel rione di Campagnuzza, tanto non c'è nessuno nel parco e quindi lui si permette di mollare i propri cani. Bah, non so. Pordenone 1291, una lista civica, vanno cercati i nuovi poveri, Movimento 5 Stelle, il sindaco chiede scusa ai cittadini, dibattito politico. E chiudiamo Pordenone con questo che riguarda non solo Pordenone. Il vento porta le polveri dell'est, PM10 a livelli ancora molto alti, giorni senza auto ma con inquinamento alle stelle. L'ARPA spiega l'anomalia, i valori peggiori a Bruniera e Morsano che hanno già sforato il limite annuale. Praticamente non sono PM10 fatte in questa zona, ma arrivano da fuori, arrivano da altre parti e quindi sono cose che non sono imputabili a noi. Con oggi, con questa notizia sulle PM10 straniere importate, abbiamo finito. Noi ci vediamo domani per la rassegna Parliamone, rassegna stampa dal Friuli Venezia Giulia con le notizie del Friuli Venezia Giulia e alle ore 12 all'incirca. Ci vediamo domani. Ciao.